la terza fatti i fatti tuoi guida il gas non cambiare nessuno gas vinta gas devo andare gas io non mi viene a cambiare via la mia marina cambia avanti avanti io passo destra freghiamo Quinta, quarta e terza Non andarci in cordone Finistra, la parte sulla destra e la gas Dai, la gas, la gas viene libera in carro La gas, la gas, la gas, la gas La gas, la gas, la gas La gas, la gas, la gas Non ho niente però, non devi accelerare e poi inculare tutto La gas, la gas, la gas, la gas La gas, la gas, la gas, la gas, la gas La gas, la gas, la gas, la gas Quinta, quarta, terza Egliamo Facciamo sinistra e la gas, dai Quarta, quinta Trena Quarta Quinta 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 Questions Quinta Tengo Sento Rappetit Lascia l'asso, scontare, vena Sesta, quinta, quinta Sinistra e corda No, aspetta Sinistra e corda Sì, si è da qua Sinistra e corda E la larga stradezza Sì, si è da qua Sesta, lascia, le porti Sesta, ora quindi vi rilasciate Ok Ho capito che devo frenare meno violentemente La larga sinistra dei gas Sesta, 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 la larga sinistra dei gas Aspetta Sesta, la larga sinistra dei gas Sesta, la larga sinistra dei gas Prenda Prenda Tiri dai 12 metri Prenda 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 Quarto Quarto Prenda Prenda Andiamo a sinistra, guardiamo il gas, la ricetta, la staggia, la frena, guarda, sei largo ancora, ancora ti streghi ancora, un po' più morbido, guarda a sinistra dei gas, la staggia, la barcia, la frena, via il freno, pagliamolo tutto, il gas, la infrastruktura, la carta, la barcia, la precetta, la prima, la brakes, la trasforma, la postura, la trasforma, la terremoto, laTim, va a sinistra dei gas, la sat吗, la tristeza, la frutta, la once, una quarta seguite arrivo io faccio quello che mi dici, quello che posso è un discolo che è che il grabber è molto assicurato, perché questo è il la città la città vento quinta quarta sinistra vediamo sinistra la città la città la città la quarta a attenzione che piove senti che sinistra ilunte a sinistra della città la città attenzione che piove tutti movimenti più morbidi la carca sinistra la città dettagli attraverso la città attraverso Sì, guarda! Sì, guarda! Marciando, guarda! Lascia! Vena! Vena! Guarda! Guarda! Perché di questo piove E' un po' il cazzo Sì che corpono! Quasi finito No, non so per me La barca sulla destra La barca sulla destra La barca sulla destra E' un po' il cazzo Posso frenare un po'? Sì, sono gli applicanti Ok, lascia qui adesso E' la prima volta che salgo Una macchina In questa potenza Quindi Tre giri sono E cosa stai facendo? Però molto bello In questa potenza E' un po' il cazzo Sono un po' il cazzo E' un po' il cazzo E' un po' forte E' un po' il cazzo